cappuccino niente io sto giocando io sto giocando è l'altro piccolo che non vuole esci vai topolina vai vai cosa fai? ho paura non ho voglio non mi interessa ecco l'altro invece guarda ho visto la mamma voglio seguirlo cappuccino sei come un piccolo aglione le prova da prendere perché non è giusto che lui ha scappato alla casa cosa fai cioccolatini? cosa fai? cosa fai con il poverino? capucci? niente ma tu cosa fai? scappi? scendi amore dai scendi scendi pure questa è la prima volta che abbiamo preso fuori d'abitudine sono solo a casa o invece forse nell'unoborso ad andare così in vetrinario ma non ti mangi bravo bravo capucci e tu sei bravo tu moccacino si sei bravo oh si sei bravo sei bravo anche tu che bravo tu sei mocca e cappucci sei ritornato? il fraso ho messo sull'erba lei non ha vuole guarda che lo metto e poi dopo cosa succede? cic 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 cic